Luca ma cos'è che ha legato? Lo spaccanoci Cazzo che male che si fa Dai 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 Oh se è il re dei bacacchi Grazie Dai vuole cadersi così in alto Io sto male Cosa fa? Il re dei bacacchi Eccolo un po' Guarda Ma ma come sei? Come sei? Oddio Oh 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 grande